potrebbe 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 incontrare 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 tenda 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 crescere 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 giovane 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 benvenuto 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 pieno pieno forte pieno forte pieno forte pollo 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 potrebbe volere montagna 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 potrebbe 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 incontrare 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 tenda tenda crescere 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 giovane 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 benvenuto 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 pianoforte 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 pollo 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 volere volere montagna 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 giocare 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 pianta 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 stesso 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 scrivi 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 esempio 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 maniglia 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 scusa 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 acqua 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 capo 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 giocare giocare pelle piante pianta g pianta pianta stesso roma Scrivi. Esempio. Esempio. Maniglia. Maniglia. Scusa. Scusa. Acqua. Acqua. Gratuito. Gratuito. Capo. Capo. Moneta. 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 Cugino. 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 Ricco. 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 Ascolta. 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 alluno taxi taxi forte forte rosso rosso cerchio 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 moneta moneta cugino ricco ricco taxi taxi rossi forte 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 film film rosso rosso cerchio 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 provare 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 diario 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 fuoco fuoco manifesto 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 calcio palla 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 Stupido. Trova. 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 Giungla. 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 Malato. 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 Pasto. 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 Provare. Provare. Diario. Diario. Fuoco. Fuoco. Manifesto. Manifesto. Palla. Palla. Stupido. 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 Trova. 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 PASTO SOFFIO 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 FRATELO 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 NASO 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 IMPOSTATO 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 BIGGLIETTO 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 ETÀ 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 VENIRE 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 PICCOLO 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 3 Baptica APPARTAMENTO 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 SO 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 Soffio Soffio Fratello Fratello Naso Naso Impostato Impostato Biglietto Biglietto Età Età Venire Venire Piccolo Piccolo Appartamento Appartamento So So Cappotto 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 Sabbia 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 Piangere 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 Opportunità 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 Pelloncino Perdono Memorizzare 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 Pulsante Pulsante Accadere Accadere Cappotto Cappotto Sabbia Sabbia Piangere Piangere Opportunità Opportunità Ora Ora Pelloncino Pelloncino Perdono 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 Memorizzare Memorizzare Pulsante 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 Accadere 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 Copia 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 Dopo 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 Libro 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 Combattimento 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 Grande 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 tavolo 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 dente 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 figlia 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 largo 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 notte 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 copia copia dopo dopo libro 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 combattimento combattimento grande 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 tavolo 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 dente dente figli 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 largo largo notte notte battere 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 Inverno Molti Pantaloni Dizionario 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 Mattina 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 Campo Campo Atto Atto Pure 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 Numero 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 Battere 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 Inverno Inverno Molti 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 Mattina Mattina Campo Campo Atto Atto Campo Atto Correre Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Le scale Le scale Le scale Le scale Angolo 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 Chi? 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 Veloce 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 Catturare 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 Isola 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 Correre Correre Catturare Che cosa? Che cosa? Le scale Le scale Le scale Chi? Chi? Veloce Veloce Catturare Inizio Inizio Catturare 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 Isola Isola Minuto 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 In Profondità Formaggio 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 Aria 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 tiro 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 passaggio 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 elenco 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 arrabbiato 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 punto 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 mano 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 minuto minuto in profondità in profondità in profondità formaggio formaggio aria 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 tiro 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 passaggio passaggio aria ma un Mano, chitarra, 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 pagina, pagina, pagina. Pagina, braccio, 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 divertimento, divertimento. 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 Morire. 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 Ridere. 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 Biblioteca. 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 Violino. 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 Viaggio. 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 Verdura. Verdura. Verdura Chitarra Pagina Braccio Braccio Divertimento Divertimento Morire Morire Ridere Ridere Biblioteca Biblioteca Violino Violino Viaggio Viaggio Verdura Verdura Sempre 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 Acquistare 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 Pace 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 Cucinare Orso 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 Insalata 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 poi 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 cena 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 centinaio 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 o o o o sempre sempre acquistare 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 pace pace cucinare cucinare orso orso insalata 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 poi poi i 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 appena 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 pensare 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 perno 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 vacanza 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 negozio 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale Gruppo musicale. Cane. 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 Leggere. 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 Tempesta. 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 Danza. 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 Appena. Appena. Pensare. Pensare. Perno. Perno. Vacanza. Vacanza. Negozio. Negozio. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Cane. Cane. Leggere. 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 Tempesta. Tempesta. Danza. Danza. Bellissimo. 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 Uomo. Uomo. Uomo Studia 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 Ciotola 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 Metro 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 Dietro a Sposare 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 Aspettare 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 Chiesa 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 Contento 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 Bellissimo Bellissimo Uomo Uomo Studia Studia Ciotola Ciotola Metro Metro Dietro a Dietro a Sposare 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 Aspettare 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 Chiesa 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 Contento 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 Prima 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 Mossa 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 Posto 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 Nube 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 Villaggio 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 cravatta chiave chiave nota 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 uccello uccello olio olio prima prima mossa posto posto nube villaggio villaggio uccello cravatta cravatta chiave chiave nota nota uccello uccello olio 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 polizia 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 Razzo Tasca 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 Temere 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 Tenere Quello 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 Gallina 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 Doccia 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 Corpo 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 Scarpa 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 Polizia Polizia Sud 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 Razzo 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 Tasca Tasca Ticca Temere Ticca E' una bilingima Tenere Ticca Quero Quello Quello Dicca Doccia Corpo Corpo Porta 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 Meravigliarsi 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 Tra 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 dire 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 signore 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 chiamata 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 dolce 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 caldo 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 meravigliarsi caldo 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 clico caldo dire signore chiamata dolce caldo dove fresco maise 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 famoso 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 mela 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 pulito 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 spesso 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 interruttore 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 attraverso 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 diventare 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 Diventare. Diventare. Ombrello. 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 Mese. Mese. Famoso. Mela. Mela. Pietra. Pietra. Pulito. Pulito. Spesso. Spesso. Interruttore. Interruttore. Attraverso. Attraverso. Diventare. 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 Ombrello. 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 essere. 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 odiare taglia taglia tetto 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 super su su SÙ SÙ Stampare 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 Arrivo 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 Alto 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 Suono Suono Essere Essere Piede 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 Odiare Odiare Taglia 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 Tetto Tetto Su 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 Stampare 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 Arrivo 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 Cittadina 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 Pezzo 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 A partire A partire dal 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 Fiume Fiume Molto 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 bisogno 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 gesso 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 fatto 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 impaurita impaurito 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 cittadina cittadina cuore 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 pezzo pezzo a partire dal a partire dal fiume fiume molto molto fiume cittadina e il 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 Gesso. Fatto. Fatto. Impaurito. Impaurito. Foglio. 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 Mondo. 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 Turno. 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 Soffitto. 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 Cantare. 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 Forma. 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 Ghiaccio. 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 Corto. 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 Pecora. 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 Sedersi. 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 Foglio. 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 Mondo. Mondo. Turno. Turno. Soffitto. Soffitto. Cantare. Cantare. Forma. Forma. Ghiaccio. Ghiaccio. Corto. Corto. Pecora. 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 Sedersi. Sedersi. Povimento. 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 Giallo. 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 Marzo. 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 Presente. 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 Sapone. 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 Squillare. Squillare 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 Sognare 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 Sentire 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 Seguire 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 Spingere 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 Pavimento Pavimento Giallo Giallo Marzo Marzo Presente Presente Sapone Sapone Squillare Squillare Sognare Sognare Sentire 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 Seguire Seguire Spingere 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 Ogni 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 Barca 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 Arancia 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 Tigre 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 Bere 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 Uh reci Fino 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 Nazione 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 zio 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 perché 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 eccitare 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 ogni ogni barca barca arancia arancia tigre tigre bere bere fino fino nazione nazione zio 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 perché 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 eccitare eccitare imparare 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 stanco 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 francobollo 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 Spazio Forchetta Forchetta Tazza Nuovo Metropolitana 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 Menzogna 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 Accanto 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 Imparare Stanco Stanco Francobollo Francobollo Spazio Spazio Forchetta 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 Tazza Tazza Nuovo Nuo Riturale Nuovo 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 accanto in giro bagnato bagnato sporco sporco indirizzo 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 mezzo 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 gomma per cancellare gomma per cancellare nero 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 lato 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 gettare gettare condurre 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 in giro in giro bagnato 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 sporco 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 indirizzo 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 mezzo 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 gomma per cancellare gomma per cancellare nero sedu saints nero s septa facendo e il campo toison subito Condurre. Rumore. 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 Presto. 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 Bastone. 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 Ieri. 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 Perdere. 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 Gamba. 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 Cerbo. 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 Amico. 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 perdere perdere letto letto gamba gamba cervo cervo amico amico centro centro due volte due volte due volte due volte primavera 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 capelli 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 telecamera cucchiaio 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 morbido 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 ripetere Ripetere Ginocchio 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 Nonna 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 Pesce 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 Due volte Primavera Capelli Capelli Telecamera Telecamera Cucchiaio Cucchiaio Morbido Morbido Ripetere Ripetere Ginocchio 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 Nonna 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 Pesce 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 Sbagliato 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 lungo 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 lampada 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 volare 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 pratica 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 terra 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 linea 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 fritta calcio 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 piazza piazza sbagliato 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 lungo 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 lampada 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 sbagliato o Terre stop o po il t sbagliato e Linea, fretta, fretta, calcio, calcio, piazza, piazza, supermercato, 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 bambola, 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 aperto, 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 perdere, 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 ancora, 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 regina, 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 basso, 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 motore, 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 blu, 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 Luce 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 Supermercato Supermercato Bambola Bambola Aperto Aperto Perdere Perdere Ancora Ancora Regina Regina Basso Basso Motore Motore Blu Blu Luce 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 Padre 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 Labro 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 Io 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 Tamburo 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 Dormire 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Famiglia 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 Piacere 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 Domani Domani Padre Padre Finestra Finestra Labro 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 Io Io Tamburo Tamburo Dormire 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 Azienda agricola Azienda agricola Famiglia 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 Piacere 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 Maiale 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 Restare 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 nord pioggia chiuso chiuso chiedere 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 camion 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 visita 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 pera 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 vento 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 maiale maiale restare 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 nord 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 pioggia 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 chiuso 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 chiedere chiuso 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 visita visita per per vento vento fragola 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 mercato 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 cibo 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 specchio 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi ragazza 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 lago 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 gatto piscina piscina fragola mercato cibo specchio specchio i soldi ragazza punto lago lago gatto piscina squadra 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 fra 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 occupato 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 in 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 sicuro sicuro candela pericoloso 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 posto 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 sedere posto sedere posto sedere il giro il giro il giro il giro il giro il giro dispessore di lo coffo fra occupato in sicuro candela pericoloso pericoloso posto sedere il giro il giro di spessore di spessore vecchio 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 strano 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 adesso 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 inviare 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 spiagge spiagge quando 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 pazzo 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 se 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 bocca insegnare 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 vecchio vecchio strano strano adesso adesso inviare inviare spiagge spiagge quando quando pazzo pazzo se se bocca bocca insegnare insegnare posta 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 mostrare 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 tu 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 fare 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 a buon mercato a buon mercato hotel hotel piace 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 immagine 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 autunno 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 posta posta mostrare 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 Tu Tu Fare Fare A buon mercato A buon mercato Hotel Hotel Torta Torta Piace Piace Immagine Immagine Autunno Autunno Tavola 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 Mille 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 Patata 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 Godere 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 Triste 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 Diapositiva Diapositiva Corso Corso Lieto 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 scrivania tavola mille patata patata godere godere triste triste diapositiva diapositiva scemo scemo corso corso lieto lieto scrivania scrivania pesante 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 camminare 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 scorso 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 riso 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 hanno scemo hanno hanno scemo hanno ghenere ghenere Genere Genere Colore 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 Vestito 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 Raccogliere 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 Occhio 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 Pesante Pesante Camminare Camminare Scorso Scorso Riso Riso Hanno Anno Genere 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 Colore Colore Vestito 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 Bucco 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 Davanti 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 Cascetta Bucco Ducato Cascetta Cassetta Cassetta Domanda Costruire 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 Treno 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 Eccellente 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 Noi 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 Gruppo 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 Buco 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 Quale Quale Davanti Davanti Cassetta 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 Domanda Domanda Costruire Costruire Treno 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 Ecccellente Ecccellente Noi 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 Gruppo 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 Te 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 fa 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 freddo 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 orologio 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 grazie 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 milione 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 cancello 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 frutta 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 destra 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 vicino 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 tè tè fa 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 freddo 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 orologio tè orologio tè tè cè tè Frutta Destra Vicino Collina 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 Pronto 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 Oggi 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 Penna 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 Tempo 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 Stagione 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 Metà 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 Scatola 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 Pronto. Oggi. Oggi. Penna. Penna. Tempo. Tempo. Melone. Melone. Stagione. Stagione. Aiuto. Aiuto. Metà. Metà. Scatola. Scatola. Luminosa. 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 Bottiglia. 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 Passo. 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 Pane. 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 Pera. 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 Mare. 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 Affamato. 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 Tanto. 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 Raccontare. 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 Sedia. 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 Luminosa. Luminosa. Bottiglia. Bottiglia. Passo. Passo. Pane. Pane. Pera. Pera. Mare. Mare. Affamato. Affamato. Tanto. Tanto. Raccontare. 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 Sedia. Sedia. Qui. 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 Presto. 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 Signora. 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 Partire. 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 Crema. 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 Alla. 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 Cosa. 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 Guerra. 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 Fumo. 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 Panchina. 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 Qui. Qui. Presto. Presto. Signora. Signora. Partire. Partire. Crema. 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 Alla. Alla. Cosa. Cosa. Guerra. Guerra. Fumo. Fumo. Panchina. Panchina. Lotto. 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 lotto cestino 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 buio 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 classe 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 morto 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 tulipano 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 così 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 comporre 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 insieme 15 insieme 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 bruciare lotto cestino buio classe classe morto tulipano così così comporre insieme bruciare bruciare poco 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 piatto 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 giù indietro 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 grasso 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 hamadra tempio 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 ecco dubbing disegnare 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 Gonna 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 Svegliare Svegliare Poco Piatto Piatto Giù Giù Indietro Grasso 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 Disegnare Disegnare Gonna Gonna Svegliare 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 Leone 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 Ponte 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 Oro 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 Gusto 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 Bicchiere Bicchiere Amore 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 Esercizio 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 Leone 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 Ponte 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 Oro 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 Sorpresa Sorpresa Gusto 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 Bicchiere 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 Amore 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 Scimmia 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 Addio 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 e sale sale mangiare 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 donna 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 speranza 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 festa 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 bicicletta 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 la neve la neve la neve la neve scimmia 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 addio addio e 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 speranza speranza festa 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 bicicletta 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 la neve la neve assetato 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 contare contare rifiuto trascorrere trascorrere pattinare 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 capire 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 inchiostro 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 solito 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 alcuni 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 grigio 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 assetato contare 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 rifiuto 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 trascorrere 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 pattinare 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 trascorrere capire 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 inchiostro inchiostro solito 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 trascorrere stazione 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 velocità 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 bene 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 Aeroporto Cielo Cielo Nave Cucina Cucina Musica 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 Cartello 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 Stazione Stazione Toccare Toccare Velocità Velocità Bene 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 Aeroporto Aeroporto Cielo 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 Nave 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 Cucina Cucina Musica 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 Cartello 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 画 Coltello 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 Parola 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 Nastro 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 Ragazzo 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 Riempire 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 Fiore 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 Qualunque Radio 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 Pilota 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 Coltello Coltello Parola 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 Nastro Nastro Ro Riempire riempire fiore qualunque radio pilota rotolo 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 scuola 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 animale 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 astuccio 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 superiore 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 pagare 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 lettera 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 lontano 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 autobus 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 cavallo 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 rotolo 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 scuola scuola animale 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 autobus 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 cavallo cavallo matita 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 carne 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 uovo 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 guarda guarda collo nascondere cappello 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 come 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 righello matita carne carne uovo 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 nascondere cappello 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 righello righello ovo uovo sopra uovo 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 Vedere Volontà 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 Ritorno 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 Con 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 Bacchette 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 Bella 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 Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Bianca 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 Città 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 Sopra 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 Città VOLONTÀ Città Aspettare Bella Bella Carta geografica Carta geografica Bianca Bianca Città Città Estate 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 Scalata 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Orecchio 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 Altro Tubo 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 Compagna Compagna di classe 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 calendario roccia prendere prendere estate scalata una volta una volta orecchio orecchio altro tubo compagna di classe calendario roccia roccia prendere prendere guidare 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 finire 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 com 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 compleanno zucchero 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 mucca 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 attraversare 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 foglia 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 rosa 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 deve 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 Deve, deve, vivere, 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 guidare, guidare. Finire, finire, compleanno, compleanno, zucchero, zucchero, mucca, attraversare, attraversare, foglia, rosa, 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 deve, deve, vivere, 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 giro, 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 delfino, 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 delfino. Lui Lento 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 Stretto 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 Simpatico Settimana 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 Silenzioso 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 Viso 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 Modificare. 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 Giro. Giro. Delfino. Delfino. Lui. Lui. Lento. Lento. Stretto. Stretto. Simpatico. Simpatico. Settimana. Settimana. Silenzioso. Silenzioso. Viso. Viso. Modificare. Modificare. Dovere. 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 Arrendere. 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 giusto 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 infermiera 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 abiti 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 ciao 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 tempo dollaro permettere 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 colpire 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 Dovere Dovere Arrendere Arrendere Giusto Giusto Infermiera Infermiera Abiti Abiti Ciao Ciao Tempo meteorologico Tempo meteorologico Dollaro Dollaro Permettere Permettere Colpire Colpire Piano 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 Vapore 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 Erba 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 Parlare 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 Strada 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 Pino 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 Notare Aereo Aereo Arcobaleno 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 Pieno Vapore Vapore Erba Erba Parlare Parlare Strada Strada Pino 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 Introdurre Introdurre Notare Notare Aereo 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 Arcobaleno Arcobaleno Marrone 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 Dare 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 Telefono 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 Uccidere. Via. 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 Genitore. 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 Ufficio. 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 A. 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 Argento. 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 Succo. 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 Marrone. Marrone. Dare. Dare. Telefono. Telefono. Uccidere. Uccidere. Via. Via. Genitore. Genitore. Ufficio. Ufficio. A. A. Argento. Argento. Succo. Succo. Bambino. Bambino. Bambino Bambino Dimenticare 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 Burro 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 Mettere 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 Sinistra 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 Giorno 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Data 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 Bandiera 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 Bambino. Dimenticare. Dimenticare. Burro. Burro. Mettere. Mettere. Sinistra. Sinistra. Giorno. Giorno. La minestra. La minestra. Data. Data. Bandiera. Bandiera. Banca. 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 Mai. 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 Indossare. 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 Persone. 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 Camicia. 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 Campana. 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 Avere. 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 dritto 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 dio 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 paio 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 banca banca mai mai indossare indossare persone persone camicia camicia campana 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 avere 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 dritto dritto dio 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 paio paio taglio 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 di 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 si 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 prendere dipingere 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 gioco modo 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 notizia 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 sala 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 abbastanza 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 taglio taglio est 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 di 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 si si dipingere dipingere gioco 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 modo modo notizia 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 sala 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 abbastanza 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 cura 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 stufa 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 disco disco nome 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 legna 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 fino a fino a pomodoro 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 povero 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 uso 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 debole debole cura cura stufa disco disco nome legna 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 fino a fino a pomodoro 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 povero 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 uso latte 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 aderire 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 fortunato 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 televisione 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 sole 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo modello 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 si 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 nel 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 al di al di sopra di al di sopra di al di sopra aderire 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 affortunato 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 in ritardo in ritardo in ritardo modello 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 si si nel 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 al di sopra di al di sopra di modello madre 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 bagno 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 Ricorda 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 Conservare Carta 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 Caffè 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 Lavoro Lavoro Caffè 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 Scrivere Caffè Caffè carta caffè piano piano lavoro non ma ma vuoto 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 facile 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile rompere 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 figlio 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 pranzo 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 il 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 copertina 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 verde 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 casa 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 vuoto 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 facile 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 tubo flessibile tubo flessibile usnette penne gefous salare col predicting l pranzo pranzo il il copertina copertina verde verde casa casa sorriso, sorridere sorriso, sorridere pochi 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 ottenere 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 vero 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 sia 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 tirare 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 spiacente spiacente vincere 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 spazzola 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 risposta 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 SORRISO, SORRIDERE SORRISO, SORRIDERE POCHI POCHI OTTENERE OTTENERE VERO? VERO? SIA SIA TIRARE TIRARE SPIACENTE SPIACENTE VINCERE VINCERE SPAZZOLA SPAZZOLA RISPOSTA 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 trasportare camera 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 come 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 fermare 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 giardino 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 difficile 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 vendere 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 fine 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 guanto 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 luna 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 trasportare trasportare camera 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 come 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 fermare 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 giardino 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 guanto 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 da инов guanto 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 giocattolo tutti tutti male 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 borsa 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 spalla spalla il prossimo il prossimo il prossimo prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione rè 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 dito rè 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 giocattolo tutti tutti male male borsa borsa albero albero spalla spalla il prossimo il prossimo prima colazione prima colazione re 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 il prossimo il prossimo è il prossimo il prossimo è